E allora mi sono fatto Come completo, allora? DJ completo, capito? Più mi sono fatto la Console. cuffietta che ho scritto Sindo. Se pari Iron come fa ora il tatuaggio col ragno, va. Ah sì. Che sboro, me. Ciao, ho capito che vuoi fare una roba in economia, ma un te unfia meglio, no? E benvenuti ad una nuova puntata di X-Lab Podcast, il podcast che nessuno ha chiesto ma di cui tutti avete bisogno. Ok. Chi siete? Per chi non vi conosce. Noi siamo i Sindo, Dennis e Gianni, nella vita reale commentiamola così. Dove siete nati? Che contesto? Cioè... Allora, in realtà siamo nati un po' per caso, mettiamola così. E tutto è nato un po' per una questione proprio di curiosità, perché ancora quando sei prima volta vai in discoteca, vedi il DJ che lancia queste canzoni, dici ma cavolo come fa a... Ma quanti anni avevate quindi? La prima volta che siamo in discoteca erano 15 anni, Sì, 15-16 anni. Su Più o meno seconda, quelle terza l'età. superiore, studentesche, sai, va tutti E ti va. dopo magari sai la tipa che ti piace. Sì. Sì, è così. Comunque ricordiamo agli amici che siete due gemelli, però non fate gli anni lo stesso giorno. No. Perché il Trimi una volta ci fa al loro compleanno, ma chi sei che fa gli anni dei due? Io sono Gianni. E Dani fa, mi no. Forse io, ma non Esatto. No, facciamo lo stesso giorno. Stesso giorno, Sì. incredibile. Sì. Due gemelli che fanno gli anni lo stesso giorno, mai visti. In realtà, Non è scontato, sì, perché lui è nato a mezzanotte, io a mezzanotte, Serio? io a mezzanotte 05 e i dottori non sapevano se fare come scritto, diciamo dichiarato come data, fare il 14 e il 15. Ovviamente mia mamma ha detto, cioè, se sono gemelli non li fai allo stesso giorno. Sì, cioè metti stesso giorno. Ma esatto. assurdo. Sì. Serio? Non sei una battuta? Sì. No, veramente. Ovviamente mia mamma ha detto, cioè, sono gemelli, metti lo stesso giorno. Allora da là ci ha messo il 14. Esatto. Però se siamo nati, tra virgolette, quei 5 minuti, se vogliamo essere proprio fiscali. Sì, ma è in sempre 2 giorni. comunque il giorno 14 comunque. Ma uno è mezzanotte, l'altro è mezzanotte 05. Ma mezzanotte se comunque 14, se no sia sta 23,59. Non Sì, lo so, questo non ho idea. Vabbè, dai, Mia mamma mi ha detto così, dopo Sì, non sono stato là a guardare il Magari c'era mezzogiorno, però vabbè. No, mezzanotte. E ora comunque stavate dicendo che Sì. insomma E da là 16 anni sì, dove sei prima volta vai in discoteca e la curiosità come fanno i DJ a creare queste situazioni musicalmente parlando, e fin là sì, provi. Ovviamente ai 16 anni soldi non è che ne hai da spendere per attrezzature, quindi già comprarti il primo mixerino da 20 euro, che quindi capisci che trovi proprio la fecchia della fecchia, eri già contento. C'è gli Hercules neanche veniva. Ma no, era un mixer 4 canali. sì, basta. proprio una roba proprio stupida. Sì. E dopo da là con le scuole eccetera, e fatalità, andando a scuola è venuta sta ragazza che sponsorizzava, diciamo, questi corsi, tra cui c'era il corso di DJ. Andavate alla stessa scuola quindi? O no? No, quando è successo sta roba qua no. I primi 3 anni siamo andati sulla stessa scuola, cioè abbiamo fatto il primo anno, prima superiore, stessa scuola, stessa classe. Seconda, terza, due classi diverse, perché con la scuola che facevamo hai Avete possibilità. chiamato indirizzo tipo? Sì, esattamente, L'indirizzo potevi diverso. decidere l'indirizzo. E dopo ovviamente, siccome era una triennale, finisci gli studi, ti fai anche il quarto e il quinto per avere un diploma. Sì. E mi ricordo che era pare in quarta, adesso non mi ricordo se è quarta o quinta, e è venuto fuori sta opportunità di provare a imparare a mixare, e siamo venuti sì, dai, proviamo, e da là diciamo è partito il tutto. Siamo andati a fare il corso, già le prime volte vedevamo che comunque eravamo subito Sì, cioè, boivi, ci più piaceva, e anche comunque ci veniva facile, se devo essere sincero. Ok, sì. Sì, ovviamente un minimo di difficoltà c'era, però rispetto magari a gente che c'era là con noi, che hanno anche loro tra virgolette per imparare,
Sì, eravamo- loro li vedevi proprio, erano imbranati senza niente da togliere. Io ho visto me e lui eravamo un po' più sgagi, Anche diciamo. altri comunque c'erano. Sì, Comunque eravamo, però diciamo, tra i migliori, tra 15 persone, sparo i suoi 5 insomma brevetti. Esatto. Ma per curiosità, sti 15 qua, altri hanno suonato in futuro, avete più visti sti qua? No, tanti, Nessuno? infatti noi abbiamo fatto addirittura mi pare 2 volte, siamo andati Sì, 2 anni. 2 anni, cioè 2 edizioni, diciamo Sì, così. esatto. E addirittura la prima edizione era pieno di gente, mi ricordo sta roba qua, cioè c'era una forte Abbastanza influenza, gente, sì. ecco. E la seconda edizione Poca roba. niente, cioè poca niente, ecco, infatti che ci siamo anche un po', cioè manco parlo per me, sono anche un po' sorpreso perché ho detto cavolo, cioè qua inizia adesso crescono come funghi e Sì. Esatto. Ma tanti sono autodidatta probabilmente, Sì, Sì, attualmente sì. magari tanti sono tanti iniziano, secondo me, dopo alzo le mani, ma secondo me tanti iniziano perché vedono che fa figo, no? Sì, logico. però non capiscono cosa sta dietro nel mondo del DJ, perché alla fine non è, cioè, tu quando inizi a fare il DJ, Aspetta Gianni, si parla, sarà la porta così la incredibili amici, perché per la prima volta ho attaccato il clima. L'altra volta già ero più suave. Sì, no? Sì. altri. Esatto, fare un po' di fresh. no, stavo dicendo, tanti magari non capiscono che è uno stile di vita fare il DJ, cioè anche semplicemente uscire, vai a fare serata, eccetera, hai ogni momento è buono per accaparrarti, per portarti a casa una chicca, un qualcosa, ma aspetta quella canzone, aspetta, ma sto ritmo qua ci starebbe bene con quella canzone, cioè Sì, entri nell'ottica che vivi questa cosa Sì, di sempre sotto. sempre che stai là a pensare come magari poter una fare passione, un comunque, remix, sì. poter fare un mashup, poter fare qualcosa che comunque che riguarda sempre nel tuo mondo, diciamo, da DJ. Esatto, sì, una passione, insomma. Quindi. E aggiungi le tante, ripeto, tante ore perse, tra virgolette perse, investite, ecco, mettiamole così, a casa, che nessuno ti paga, a stare là, a cercarti il materiale, Sì. cercarti canzoni, cercarti l'ultima hit che è venuta fuori e questo e quest'altro che altro. Quindi io vedo tanti che iniziano perché fa figo, dopo col tempo, quando vedono che c'è tanto lavoro dietro, perché tu che mi vedi a suonare mi dici vabbè suono 2 ore, vabbè sto qua si è preso X soldi, magari anche quei DJ, quelli super mega famosi Ti hanno che si costato prendono, quel mix a 2 canzoni. sì, che si prendono quei però- 10-20 mila euro a serata, sì, però dietro c'è stata una storia che tu non sai, tu li vedi da 2 ore e dici ma cavolo prendono tanti soldi per le 2 ore effettive che fanno, sì, ma perché tu li vedi là, tu vedi quello che hanno fatto in quel momento, ma tu non sai a Tutto casa, quello prima, tutta certo. la preparazione che si sono fatti a casa, gli studi, cioè, sì, tutto. e allora là vedo che tanti mollano quando vedono che effettivamente non vale la pena, tra virgolette. Infatti secondo me se fai il DJ, se inizi a fare il DJ lo devi fare perché ti piace fare, non perché fa figo, non perché ho il drink gratis, non perché ho la tipa che mi piace, che mi corre dietro, solo perché ti piace la musica e perché ti piace fare quella cosa là. Piace se no- far divertire. Esatto, ti piace creare le serate, se no secondo me non vale proprio neanche la pena iniziare. Quindi poi quando avete fatto questo corso, dopo quanto avete fatto le prime serate? Come è successo? Guarda- La prima vostra serata ve la ricordate? Allora sì, Cioè serata parli tipo in bar. Vabbè, sì, la beh, vostra- inizia quello alla fine, la a vostra meno che prima occasione Allora, di suonare mi ricordo che nel allora pubblico. avevo appena iniziato a lavorare, lui Eh. no. E ovviamente cioè, non è come adesso, una volta ti pagava una pipa tabacco proprio, Certo, cioè. sì, mi ricordo. Ecco, e Però allora- già essere, cioè già che ti chiamavano a suonare, anche se era gratis, era follia, sì, era tanta roba. sì, allora come è successo? Allora, ho iniziato a lavorare, appena finito scuola, proprio, non ero ancora diplomato, che già avevo lavoro accaparato. E cosa è successo? Che ovviamente qui cioè, non avevamo una console né niente, avevamo una cosa che era una Gemini. Ah, ok. sì, ma quella è Sì, però cioè, carina, però non... lascia stare, cioè, aveva un tempo di risposta a quella console là, cioè console, si può chiamare la console, che lascia stare, cioè va bene proprio
Ah, ma era tipo una come compatta? Una Quelle compatta. compatte, ma non quelle non controller, perché i controller sono quelle che collega il computer, se no non fanno niente. Esatto. Ok. Quella era proprio una specie di console perché tu potevi metterci la chiavetta o il CD. il CD. I CD forse all'epoca, sì, perché Sì, No, sì, no, ma già chiavetta. c'era già anche la chiavetta, Ah, c'era sì, proprio già l'ingresso chiavetta. Però era lenta come, guarda, te lo giuro, cioè Sì. era lenta, vabbè. E infatti avevamo iniziato a fare un po' di pratica con quella là. Dopodiché appunto ho iniziato appunto a lavorare e con i primi 2 stipendi mi ricordo che immagina quanto era. Cioè vabbè. E allora abbiamo trovato tramite un nostro amico che lui fa il DJ da diverso tempo, ecco. E mi ha trovato una console, cos'era, su 850 euro, 800 euro, adesso non mi ricordo, comunque seria, Pioneer e roba, cioè. il paio del 400. No, erano gli 800. MK2. Ah, ok. Gli 800, quindi andavano ancora con i CD, sto mixer 4 canali, con forse qualche effetto, adesso neanche mi Sì, ricordo. qualcosina, ma poco. Comunque è abbastanza vecchiato della Beginner, mi pare che no, o Numark, vabbè, comunque. Il mixer? Sì. Vabbè, Guarda, ero Numark. contentissimi con questa case, quella compatta che praticamente dentro ha il mixer e 2 CDJ e non serve neanche che stai là intarmato, roba, colleghi la Guarda, spina, sì. colleghi i cavi, diciamo, XLR, il segnale di uscita ed eri a posto. E allora dopo lui contatta sto bar a caso, proprio, ma proprio a caso. e contatta sto bar a Piave di Sacco, l'Orange Bar si chiama. Sì, ecco. che non c'è Quello- più, sì, non c'è più. Sì, e all'epoca c'erano queste 2 gemelle che lo gestivano. E niente, siamo andati là così per prova, diciamo, non abbiamo neanche parlato di soldi, niente, ho detto vabbè, veniamo là e vediamo come va. Cioè, ma neanche da parte nostra perché c'è. Quindi parliamo di che anni? Quindi eravate appena usciti 2004. Guarda, ti dico 2014. dico subito perché abbiamo. Sì, avevamo tutta la lista di tutte le date. 2014, Che sboro. Sì. gennaio 2014. Non ti ricordi, adesso con le date che abbiamo non ti riesci a No. ricordartele tutte adesso. Vabbè, comunque. Ah, avete visto là comunque? Sì, ho visto il disagio. Sì, quello sì. Tutte le feste che ho fatto. È 2011 io da là. Vabbè. Io ce le ho anch'io tutte. Forse quella là mi manca, quella di l'ultima. Beh, No, manca le altre anche due quella l'ultima del Capodanno che vorrei dimenticare. Che quella a Treviso. Eh. Ma perché? Un baito, dai. Io mi sono stato La divertito. gente si montava solo, sì, gli altri perché c'era nel mega palco, certo. ma sta sotto cioè era un disastro. Ah, dici in pista? La gente si montava, cioè c'era troppo casino. Ah, Troppo- Cioè, gente, troppo non te lo riuscivi neanche a passare. Mamma mia. quello è una Gai questione ingrumare. di gestione E poi Perché dai, Gai era Ingomane, c'è perché Stato Wobag ha fatto un tavolo all'ultimo secondo, Stefano ha pagato 50 euro per stare vicino ai cessi, anzi scusa, vicino avevano un tavolino più piccolo di questo qua, con 2 sedie, vicino all'entrata, che ogni volta che uno apriva la porta che c'era una tipo Ventuale, sì dai, c'era Ciao, massa l'ultimo. gente. Sì, no, me lo ricordo sta roba. Il qua, tavolo sì. che ho fatto io vicino ai cessi, bellissimo proprio, guarda. Vabbè, insomma. O se al cliente va bene. Non è il cliente va bene, ti dai contenti, insomma, va va bene. così, non si aspettavamo, vabbè. Comunque 2014 il vostro 2014. primo live incredibile. Sì. Scusa, hai visto Sì. il primo evento? Sì, su sto bar alla fine solo che teneva aperto tipo fino alle 5 di mattina. Sì, ma là appunto facevano French Core, cosa vedeva? Sì, dopo ho saputo, perché Ah. inizialmente non sapevo che cosa fosse. Noi sto siamo andati bar. là e abbiamo fatto il nostro genere. Fine. Facevi house comunque elettronico. Commerciale, normale, elettronica, sì. sì, ma un po', comunque le ore erano tante, capisci anche tu che comunque Sì. crei comunque diverse atmosfere. Perché E quindi sennò- com'è andata quella serata là? Molto bene. In realtà in realtà. molto bene, sì. Le ragazze sono rimaste super mega contente, infatti ci hanno richiamato, siamo andati 2 mesi. Sì, un paio di mesi. Sì, Pur fino a essendo quando che eravamo tornati fuori. ma la clientela si aspettava altro che sera là come no? Ma No. sì, c'era qualche gente sciopata. dai. Sì, sì, quello col mix, che io eravamo in sotto console faceva così, perché lui voleva che stassi là col volume a far così, ma... Sì, sì. Sì, già era mascominato. Sì, là sotto andava abbastanza gente. Sì, Sì. abbastanza un po' così, un po' sì. alterata, diciamo così. Però bene o male, dai.
Mi ricordo che faccio un piccolo spoiler che c'era, mi ricordo la gente là che chiedeva il bonso, andava là spesso il bonso perché da piove da Boion e chiedeva ma ascolta cos'è che prendi per stare così, c'era fuori così, no? Anche a me poi era roba sua, c'era devastato, ma era ballato così, cioè, in realtà purtroppo non ho tolto niente. Questa è una perla che non sapevo. Vabbè, perché no, faceva Goa, comunque faceva un genere. Sì, sì. Io sapevo che dopo infatti anche un amico di Ponte San Nicolò, Marco, Sì. anche lui ci diceva che appunto là, cioè, spingevano, cioè mettono musica anche... Sì, anche perché per fare, insomma, per stare così tanto, c'era intorno all'industriale, quindi là... Sì, beh, là non avevi limite, o comunque gente che ti rompeva le balle, poi... No, infatti era sempre un volume a cannone. Anche all'epoca là comunque potevi fare musica. Sì, adesso, molto meno gente che rompeva le scatole. Adesso rompono le balle per qualsiasi roba. Sì, esatto. assolutamente. Una volta si poteva. E niente, da là è nato, tra virgolette, il tutto, è stata la prima serata e dopo sai man mano, continui, dopo anche là non ci hanno più chiamato, ma perché dopo le ragazze sono andate via da là da lavorare e dopo so che il bar in teoria tipo anche ha chiuso. Io qualche salto l'ho fatta là ma non c'erano già loro, aveva già cambiato gestione. Ecco. Adesso hanno ricambiato, ma Io da quelle volte là non sono più entrato in quel bar là. Sì, anche perché insomma era piove. scomodo, sì. Ma non neanche scomodità, cioè che giustamente 40 minuti, poi all'epoca non avevamo ancora la patente. Sì, ok, vabbè. Comunque era scomodo, cioè non andavi fino a là, cioè... Ho capito, però giustamente le prime esperienze non guardi la strada. No, Sì, già il fatto di suonare pareva. Bravo, esatto, ti interessava avere la possibilità di suonare, l'opportunità di suonare. Quello sì. Ovviamente io mi metto anche nei panni di un titolare, arriva questo ragazzino, che alla fine avevamo 18 anni, cioè, e questo ragazzino mi chiede di suonare, cioè, non è che puoi sperare di pretendere chissà cosa. Certo, era già tanto, sì, beh, siamo rimasti umili comunque. Sì, perché tanti purtroppo adesso comunque ho avuto notizie che la gente pretendeva, ma puoi pretendere se la prima volta che vai là ma anche adesso comunque vedo che insomma i DJ giovani comunque sta a casa a pretendere, sì, pretende ancora a farsi la gavetta, cioè anche insomma ora devi poter pretendere passate a questo tipo di ti capivo, cioè manca a fare gavetta, quello che noi vecchia scuola sai cosa Mario all'epoca 10 anni fa, anche se davano 20-30 euro comunque c'è già la ciappai, come no. Adesso no, adesso valgono quasi poco niente. Sì, ma già metà. Diciamo che gli dai più valore, mettiamola così, perché sì, anche ok che lascia stare l'inflazione, il potere d'acquisto che ci sono adesso con 20 euro, che 20 euro non fai niente. Più piccoli, quindi 20 euro magari, che ne so, all'epoca te li sei sudati, capito? Sì, cioè sono guadagnati, sei contento. Ma andavi fuori con la tipa 20 euro, te avevi 2 o 3 robe, te ne avanzava, anche adesso no. Sì, vabbè, ok, quello sì, ma con te 20 anni, Sì. Una volta costavano 5 euro i drink, adesso costano 10. Sì, infatti. Però comunque lo stesso è proprio il discorso, cioè comunque già da pochi, perché ti dà 20 euro, cioè comunque mi sono fatto magari 4-5 ore dentro a suonare. Non è una pipa di tabacco, però eri contento perché comunque già soltanto aver avuto la possibilità di suonare poteva suonare un altro, esatto, e già per quello eri già contento. E dopo perché anche là la prima volta che siamo andati noi altri non abbiamo pattuito un quantitativo di soldi. No, come dalla serata. E devo dire che sono state... Non abbiamo chiesto niente, è stata loro a fine serata e venire là con i soldi. Cioè, però noi non abbiamo chiesto un euro, perché ovviamente prima serata sto facendo la gavetta, è già tanto che mi metto di sì per suonare, quindi sono già contento là, ecco, io. E dopo ovviamente che viene là con i soldini, anzi mi dici guarda siamo rimaste contentissime, vogliamo che ritornate, là, cioè, prima serata e già ti dicono così, sei contento. Sei contento, che sono andato a casa con un sorriso da 32 cioè. Sì, dopo tutto il tempo avete passato a mare suonare da soli qua e là, a provare, a riprovare, avete avuto la possibilità di esibirvi. Sì. Beh, e dopo altre serate che avete fatto dopo? Dopo vabbè come vi siete espansi più che a passaparola? Passaparola,
provi a chiedere un po', continui un po' a chiedere, soprattutto all'inizio, continui un po' a chiedere in giro, e dopo sì, bene o male, passaparola. Adesso è tanto passaparola, perché ormai ovviamente quando è una cosa già avviata, tanti ti conoscono. Diciamo che se vai per passaparola, cioè tu chiedi, non puoi neanche pretendere, se ti chiamano loro è diverso, però ovviamente non puoi neanche troppo tirare la cinghia. Sì. Cioè, mi chiedi di farti 2 ore, non ti posso chiedere 20.000 euro. Adesso non fare l'esagerazione, capito? Sì. Infatti anche per quello che noi tendiamo a stare nel giusto. È giusto che comunque che venga apprezzato il lavoro che facciamo, insomma. Sì. Senza ovviamente però senza esagerare, perché essere onesti, non posso chiederti 100 euro all'ora, cioè. Ovvio. No. Mi sputi dietro, cioè, Certo. giustamente, ma io non mi sentirei neanche in grado di chiederti una cifra del genere. Cioè. Avete mai collaborato con altri DJ, non so? Sì, vabbè, giustamente sì, considerando che questo lavoro qua lo facciamo da 12 anni, no, 2014, 11 anni. Sì, abbiamo collaborato con vari DJ. Ovviamente come con qualsiasi tipo di lavoro, concerti ti trovi bene, concerti ti trovi male, con altri dovresti mandarli a fare in culo subito, con altri dovresti la prima volta si sta alla festa al mattone. Sì. Che anche avete suonato con altri DJ. Sì, cos'è sta nel 2015 forse. Con Paolino? Con Paolo, sì, con Paolo. Che anche l'altra volta Quarta. ci avevamo fatto suonare perché gli ho chiesto, non è stato lui a chiedermi, perché giustamente sei così, cioè non ti conosce nessuno, provi, lui chiedi. come l'avete conosciuto? Ha fatto l'evento in Facebook? No, lui noi l'abbiamo conosciuto perché ancora veniva alle superiori, no scusami, elementari e medie nella stessa scuola. Lui 96, sì. 96, già lo conoscevamo. Dopo siamo venuti a sapere che comunque faceva feste, e noi in fatalità avevamo appena cominciato, abbiamo detto ma proviamo a chiedergli a Marco Vada, ci dice di no, a Marco Vada mi dice guarda sono già pieno, perché ovviamente se c'era un buco anche di un'ora, tanto sì, la festa te sai. Sì, per fare, almeno per fare l'esperienza di stare davanti a un pubblico, diciamo. Fatalità aveva fatto gli exclusive events, sì. Che volavo là le locandine Spring, no, qual è, aspetta, perché io ho iniziato con lui dopo, avevo collaborato dopo. Sì, dopo. Okay. Io ho fatto il primissimo anno 2011 da solo. 2012 ho fatto con Molì, esatto, con Molì. Poi l'anno dopo, perché ho sempre cambiato soci, non perché sono mai a capè, ma semplicemente perché purtroppo c'era la gente che andava cioè l'età media era sempre quella tra i 17 e i 20 anni più o meno, però la gente cresceva, quindi ci voleva sempre un riciclo di gente, c'era gente che iniziava ad essere più grande, non veniva più alle feste, quindi ho sempre organizzato con man mano con gente più piccola, quindi dopo sono passato a Candela, che era il 94, e dopo l'anno dopo ancora eravamo in 3, io, Candela e Paolo, e poi Candelato via, siamo stati io e Paolo, poi Paolo non ha più voluto farli. Sì, bene, la massa del bar. E sì, dopo là invece mi sono messo a fare, Candela ha voluto fare gli aperi shot, vi ricordate? Al gossip in giro, e il Matone non voleva più farla perché secondo lui era una, come si può dire, non era proprio chic, mettiamola così, no? E io ho continuato a fare là il mattone, mi sembra da solo. Dopo c'erano i suoi staff. Sì, ho fatto con loro, parliamo 2017, dopo dalla basta. Mi pare che con loro è poca roba, però. Una solo, l'Halloween avevo fatto e dopo basta. Che è andata bene comunque. Quella festa là sì, è andata benissimo. Quella che c'erano tipo 500 persone. Esatto, sì, era stato un delirio. Aspetta, e dopo ho iniziato a fare quale MAD. Sì, è vero, bravo. E dopo è stato il Covid, dopo mi ho fatto da Stefano, in villa quella Doriago là. Diciamo Stefano in realtà un altro nome, è Bacan. Bacan, sì. Ho fatto due feste là o due. No, 2 feste là. 2, sì. Avevo fatto di jazz, una al Mattone, che è stata l'ultima. Sì, che dopo esatto. La Silvia e Nevis era piena sola, sì. Non c'è più no, perché la Silvia fa, scusa, faccio un piccolo compleanno.
ed era la gente più fuori Sky. No, ma c'era solo un compleanno, si è passato un po' la parola, si è spassa la voce. Dai, ho detto, no, basta. Per quello non ti ha più voluto. Allora. No, mi ha fatto un favore, ho detto vabbè, ho detto guarda, verranno al massimo 50 persone. Sì, perché già aveva detto basta. Per 10, sì. E dopo là non ho più voluto fare niente, ho trovato il Baccambro là. Era un po' fatica. È la prima edizione di Disagio, è venuta fuori da una figata anche quella. Il mattone sì, ho fatto 2 disagi da Baccambro, ho fatto l'ultima. Aspetta, no, l'ultima Sisni, che era il coso, al Tortuga che ce l'ha. Ah, ok. L'ha fatta quella era 90% alle madre là, perché era fuori, era troppo a Quinto e Treviso era. Sì, Era lontana, dopo sì. basta, ho fatto Capodanno che poi è stato proprio il declino totale. No, io mi posso dire, mi sono stato Ma c'era proprio una vabbè, ma una ovvio, stalla, c'è il macello. perché quell'anno là varie feste hanno chiuso, cioè non potevano più fare, ha chiuso il locale, non so cosa sia successo, quindi tutti quanti si sono andati, sì. quindi c'era massa gente, cioè, era Quello incredibile. sì, però è bello che c'era il bordello. Cioè, Sì, guarda, sono stati tipo 3.000 persone. Sì. secondo me sì. Sì, ma non li tengo. Quel Capodanno, se ti avevo anche contatto, mentre stavo suonando perché lui era via per i cavoli suoi, che C'era ero... in montagna, sì, eravamo Sì, io e te alla fine gli eravamo, perché dopo già Sì, vabbè. a livello di pieraggio già era da mettersi a massi casini. Sì, Hanno messo a suonare, sì, perché dopo ci siamo spostati in sta festa qua e ci hanno mantenuto tutti quanti i DJ che avevamo sulla festa nostra unica, perché no, piano, anche della nostra festa, 2. Ah no, perché è vero, li hanno distribuito in 3 sale. stiamo facendo un po' di casino a livello cronologico, però Sì. di solito le feste che organizzavamo erano incastrate in modo che dalle 10 alle 4 suonasse più o meno un'ora, al massimo Sì. un'ora e 10 un DJ. Sì. In questo modo riuscivamo a fare più gente perché ogni DJ portava qualcuno. Esatto. Ed era così Normale. anche a quel Capodanno là. Cosa succede che però, perché avevamo 4-5 DJ, mi sembrava, Sì. dovevamo spostarsi in un'altra festa perché noi non avevamo abbastanza gente per riempire in quel locale là. E in più quel locale, mega capannone, aveva già altri DJ e in più c'erano altre feste che il loro locale aveva chiuso, aveva avuto dei problemi, quindi venivano dentro. Macello. E la mia domanda era: quando cavolo li mettete a suonare i miei DJ? Cioè secondo me non c'era posto. No. E effettivamente era andato così. Perché Sì, alcuni dei secondo miei me sì. DJ non li hanno fatti suonare. Perché anche l'organizzazione, sì, ritroviamo un buco qua e là, li facciamo suonare dalle 5 alle 6. E alla fine, cioè, come fai? No, non abbiamo avuto fortuna. Infatti da là ho avuto basta, cioè, so perdere. Vabbè, là, diciamo è stato secondo me un caso che poi è andato come è andata. Però. Sì, ma già mi ero un po' smonato perché ora la gente no, a Capodanno di solito tutti gli anni fanno non so cosa fare e cosa fai e te Capodanno cosa fai? Allora dico scusa, sto anno faccio una bella festa a Capodanno, improvvisamente tutti hanno da fare che l'hanno là, boh, o era una scusa o probabilmente non volevano quel tipo di festa là, c'era un po' restato così e quindi ho detto guarda qua cioè basta, Sì. l'ultima chiudo, come va Peccato. e chi si è visto, ma questa è un'altra storia. Cosa stavamo dicendo comunque il discorso delle feste vostre? Sì. Avete iniziato a fare varie feste, poi avete conosciuto Paolo, avete fatto Sì, le feste. abbiamo Le prime fatto- feste, sì. diciamo, feste come si chiamate proprio feste, diciamo, Sì. c'è il palco e anche là un bel palco, ovviamente anche là con gli anni ho cercato di farlo sempre un po' meglio. Sì. Addirittura è stato un anno col videoproiettore che quindi si vedeva dietro tipo il nome del DJ che suonava. Comunque voi Carino. avete iniziato con Paolo che effettivamente a differenza delle mie feste lui era molto più cioè le organizzava anche a livello proprio Cioè, più meticoloso, diciamo così. sì, cioè anche a livello proprio delle luci, di palco, difatti lui mi sembra stato il primo a fare il palco sulla sinistra, Ah, ok. che noi invece eravamo più spartani, mettevo sempre là. In centro. Sì, lui invece No, ha fatto là un non bel si può palchetto ma io le feste prima già era abbastanza che pensavo su. Eh sì, beh, quando arrivi su sulla sinistra, dopo i bagni. Esatto, sì, là ha sempre fatto. Io le feste mie le facevo davanti perché c'erano tutti quanti i cavi là Mm. e mettevo tipo 2 panche da Sara per capirsi, le panche là che aveva, ci mettevo là tutti i DJ e stavano là e c'era tutta la gente davanti con le casse, però insomma. Sì, però là sei in centro sala, diciamo.
Sì, vabbè, ma a livello, quando organizzavo io a livello proprio di organizzazione audio, video, luci, ok. cioè io mi affidavo ad altri, io non ero, Sì, non ero beh. portato, neanche mi interessava. E quindi io mi ricordo che una volta ho portato un olimpiano, poi queste mega casse, che non so, però le aveva appoggiate a terra, erano potentissime, ma se tu stavi davanti morivi, se tu stavi tipo 3-4 persone indietro, cioè che la gente bloccava tipo un muro del suono Sì, e non si sentiva niente. Invece il grande Paolo le aveva messe alte, sì. in modo che sonorizzasse tutto. Ciò. Là se tu eri cioè sti proprio sto che proprio dava fastidio. E ora c'erano i malatoni proprio qui là, proprio che stava sotto cassa, no? Così, sì, che era desfai, diventano sordi. Esatto, gli altri non si sentivano a cappella. Però vabbè. Insomma avete iniziato là, tra l'altro io mi ricordo che vi ho conosciuto tramite Molin. Sì, può essere, volevi ma fare? non tramite Paolo, scusami. No, No? perché io mi ricordo, perché non so, forse ci cercavamo dei DJ, mi fa metti a suonare in Sindo, che sono miei amici, sono bravi a suonare. Sì, perché lui è il cugino di sto. Praticamente vicino a casa nostra abitava un ragazzo che ancora quando eravamo piccoli avevamo conosciuto, sai, la boccia, te va fuori, te fa amicizia e roba. E dopo praticamente questo qua ha il cugino che è il DJ che va a suonare, il DJ che ci ha procurato, diciamo così, ci ha tirato fuori la console da un suo amico, ecco, che ho parlato prima. E parente sempre suo, è Molin. E dopo c'è Nicolas Orlando, certo, e dopo c'è Molin, capito? Molin sembra in mezzo. E comunque eravate da me, è assurdo perché riconoscevo lui che era da Martellao, non conoscevo io che praticamente stavamo a 2 km sì. Però di distanza. E quindi da là e basta. Quindi sì, dopo siamo conosciuti, mi sa, no, prima volta che avete suonato quello Festa Mattone. Però organizzava Paolo alla fine, quindi sì. Le prime. Sì, Allora, ti dico, può essere o al o forse Lemonite, può essere che se... No, Lemonite aveva organizzato solo Paolo. Solo Sì, Paolo. Ma oppure la io... Peppers Night. No, sempre solo Paolo. Io la prima che ho organizzato è stata, penso, il Spring Party, là, cos'era? Sì, può essere. 2 ne ho fatte comunque con Paolo. Sì, può essere. Comunque sicuramente era per un periodo sta parallela alla cosa. Sì. Cioè io facevo le mie, lui faceva le sue e dopo ho fatto combo. Sì. Sì, adesso non mi ricordo bei anni, comunque sì. Il Trick on Drink. È stato 2017, mi ricordo. Esatto, sì. Ma là non c'era mica Paolo là. No. Alla fine Paolo che ha fatto 2 anni non ha fatto tanto, non so perché dopo che ha smesso. Perché non voleva la pena. No, perché... all'università mi sa. No, mi ha detto, mi fa, cioè ho tanto sbattimento di palle per organizzare, eccetera, perché giustamente vai a sentire il locale, questo e st'altro, organizzati, per alla fine alla fine andare sempre a patta, faccio una volta, faccio 2, faccio 3, a questo punto ti rompere le palle. Perché lui lo faceva sì perché gli piaceva anche farlo, per carità, però era uno stress incredibile. Sì, giustamente, ma anche non muovi la coda per niente della serie, no? Potete dirlo anche voi che comunque vorrei toccare un altro argomento, sì. Il fatto che quando magari vi chiamavano a suonare vi chiedevano anche di portare persone. Ma quello quello purtroppo penso che chiunque posto che siamo andati sempre ti chiedono di portare gente. E anche là uno stress. Sì, ma sinceramente lei mi sembra anche un po' offeso, sinceramente, perché sì. Quando tu titolare o chi cavolo sei, ok, che c'è diciamo questo accordo, come vuoi chiamarlo, che ti cerchi di organizzarti o comunque fai questa proposta, non sai chi sono, non sai che genere suono, non sai niente di me, prima domanda che mi fai è quanta gente mi porti? Io allora vuol dire non te ne c'avevo un cazzo di che genere posso fare, quanti anni, quanti anni faccio questo lavoro qua, che esperienza ho, cioè te interessa portare gente. Allora là non sei più in cerca di un DJ, là sei in cerca di un PR, che dopo io DJ ho tra virgolette i miei amici, ho diciamo il mio gruppo mio, tra virgolette, la gente che tra virgolette gli fa piacere venire nelle mie serate e un toppar di maniche, ma non come
punto principale è portare gente. Io mi metto nei panni del proprietario del locale. Allora, il locale top sarebbe quello che ha già giro e ti chiama a te a suonare, quindi Certo. la gente non ne frega, però questa è una visione utopica. Anche qua ti posso No, fermare. però allora da un punto di vista sì, ok, ti dico, hai ragione. Questa è però dovrebbe essere, dall'altra non è mai così. Però dall'altra provaci a pensare, cioè un posto che appunto ha già la sua clientela fissa. Perché? Perché già quel bar là ha un qualcosa che Anche magari discoteca. altri bar non hanno. Qualsiasi roba, può essere dalla qualità dei cocktail alla barista che magari Vado su a piace, esatto, Esatto. a magari semplicemente anche la posizione che ha, cioè vari fattori. E in più ti aggiungi anche che magari nell'arco della settimana fai 2-3 eventi e i DJ girano sempre, cambiano, comunque capisci che dopo comunque la clientela, cioè è un passavoce se la cosa piace. Però è difficile collocare già la gente, che abbia cliente, abbia tutto quanto, che manca il DJ solo, difficile. Sì, secondo me. quello è vero. Quello è Perché vero. è difficile che tu vai a un locale già avviato, tipo dice... Allora, non ho bisogno. te lo dico, mi è capitato, conosci il Factory, quello da Padova? Sì, Ecco. sì. È stato anni fa che probabilmente ero là praticamente ogni mercoledì, che ancora quando avevo appena trovato a lavorare io no. Mhm. E allora andavo là ogni santo mercoledì. Dopo un po' di anni, vabbè, insomma, sapevo chi era il gestore, il proprietario, e quindi non è proprio una discoteca, vabbè, chiamalo Vabbè, quello che però, è. insomma, Comunque la gente anche andava giro. là per ballare, quindi effettivamente era anche se non era proprio una discoteca, ma era una discoteca. E sono andato là proprio a faccia col titolare per provare a chiedere se mi facevano fare una prova, a suonare. Prima domanda che mi ha fatto, mi ha chiesto quanta gente mi porti, cioè anche come ti dicevo prima, Sì, cioè, sì. Anche il genere che fai. almeno chiedimi il genere che faccio, quanti anni faccio sto lavoro qua, no, quindi là capisco che ti non te ne sa niente, l'importante è che ti porto gente. Purtroppo è così, cioè Sì, anch'io però è che sbagliato. lo so, che non avevo il locale prende gente, cioè io per dirti preferivo pagare un DJ che mi portava gente che suonava da merda piuttosto di uno che suonava benissimo e non mi portava nessuno. Sì, ma quello lo puoi fare quando Qualità prezzo, tra mi virgolette- conviene che uno che porta anche a 10 persone. Sì, so, sì, però ma senza, cosa- sì, ma non stiamo parlando di soldi, stiamo soltanto parlando di Qualità. opportunità. Io non ti ho chiesto i soldi, ti ho soltanto chiesto se ci sarebbe l'occasione, magari farmi fare una prova. Quindi, ti ripeto, una discoteca avviata a sbrega, perché là Sì, c'era sempre pieno. in quel caso là sì. Però anche là, nonostante sei proprietario di un locale, discoteca, che va, perché era sempre pieno, sempre stato, cioè, Sì, già sì, a mezzanotte, apriva a mezzanotte e mezzo era già, non dico strapieno, ma quasi, ok? E nonostante tutto, in quel momento là mi viene a dire, cioè allora là non è più una questione di, come dici tu, giustamente da parte dei titolari io chiamo il DJ perché giustamente Sì, ti porti casa. ti porti casa qualcosa. Allora, è soltanto una questione di, cioè non sei stufo di prendere abbastanza. Sì, ok. Sì, O- non punti sulla qualità della musica, ma l'importante è che ti capischi, ma allora non è così che non può funziona. aspettarsi con un DJ che porta 400 persone che faccia veramente la differenza. Non lo so, Ne porti 10 persone, non penso che cambia la vita. sì, cioè. infatti. però giustamente, cioè, io vado là e mi viene come prima domanda mi chiedi sta roba qua, capisci che io sinceramente ci sono rimasto, cioè, a bocca di merda proprio. Sì, sì, Cioè, sì, manco, ti ripeto, a manco fosse stata la prima domanda, ma che genere suoni, ma quanti anni è che fai il DJ, cioè, penso a manco, la terza mi puoi dire ma quanta gente mi porti, allora là ok, posso capire, ma non come prima domanda, vuol dire che ti interessa solo quello che mi porto gente, a prescindere di che genere che faccio, che musica che faccio, quanti anni che lo faccio. E anche la bravura che ho. Esatto, Oh, quindi sì, di conseguenza sì, sì. la qualità del servizio, perché ovviamente se tu sei un DJ e fai il tuo DJ set da culo, credimi che La gente va via. la gente va via, cioè si annoia. Anche quello Perché è. non è mettere la canzone, schiaccio play e basta, è creare un'atmosfera, creare uno stato emotivo alle persone che stanno là a ballare, capito? Cioè, Certo. non è facile. Se sentirmi dire una roba del genere, sinceramente,
mi sono sentito fittin come snobbato, Sì, no? Come sì, per sì, dirti sì. tu che fai il DJ non vale un cazzo, basta che mi porti gente, cioè, allora infatti gli ho detto vabbè, ok. Effettivamente è ciao. quello che sono sempre pensato anch'io, cioè nel senso. Sì, ma Perché conto... comunque io mi vedo che a fine, cioè nella mia concezione DJ butta su della canzone, Certo. certo. Va in briaga, non ascolta un cazzo. Ma sì, però. noi partiamo da un fatto di organizzare eventi, che quindi di conseguenza se non porti gente non Dopo c'è per evento. carità è vero che comunque c'è proprio il DJ che è stupido che vuole mettere per forza quel genere là, ma se vedi che la gente non balla, non va, non puoi mettere quel genere là. Là sì effettivamente che vuole un no, minimo, sì. un minimo sì Anche ti dell'logica. prova a però- pensare Marco, cioè, se ti basi soltanto su sta roba qua, cioè, per carità, magari il gruppo del Toso non mi piace perché il DJ centrale mette, non so, techno. Sì, sì, Faccio sì, l'esempio, sì, sì. mette techno, battuta, cioè proprio melegna, no? Cioè, e Tose, soprattutto, soprattutto di Tose, cioè, non ti piace che roba là, non ti abballa, e così cosa Stessa fanno? cappella che è successo alla Tortuga tra l'altro. Sì, Vedi? esatto, bravo. Quindi cosa succede? E alle MAD che vabbè io basta pompare gente là, ha messo uno che faceva techno all'inizio perché era nuovo, portato poca gente, Esatto. poi ha messo un altro che faceva musica, dopo ha messo voi perché eravate Devi creare più una- bravi, sì. e dopo ancora c'è un misto No, devi anche devi creare la una scaletta di DJ è molto importante, esatto, capito? sì proprio Ed ecco perché appunto torno che il fatto che va bene che questo qua mi porta gente, ma un minimo di conoscenza sì. no, devi sapere come si dice, dare quello che vuole il pubblico, ecco, perché sennò appunto la gente, soprattutto queste festine qua che campi di persone, perché se le persone non vengono non campi, Esatto. ok? Hai bisogno delle persone che vengono e soprattutto quelli che parlano bene anche, perché come sai bene è tutto un passaparola, no? Sì, E sì, cominci sì, a fare tutte le festine che magari in punto centrale metti musica che comunque non è tanto ascoltata, ok? E capisci che la gente viene una volta, la seconda magari anche no, terza e la vieni. terza basta, non deve altro. Esatto, E questo sì, moltiplica sì, per, non so, 300-400 persone, e capisci che da il festone top che hai fatto, non so, da 500 persone, fai presto a trovarti in 100. Sì. Tutto perché? Perché hai i DJ che non fanno il DJ, ma fanno il PR, ma allora non sta lì a fare il DJ, cioè, capito? Sì, E sta sì, roba sì. qua è sottovalutata per quanto mi riguarda, però è una cosa tanto importante. Se no sarebbe stata una strategia farvi tipo un gruppo in modo che c'è voi che suonavate, avete due PR sotto e magari fotografo mi muovevate come gruppo. Sì, Quindi ecco, comunque sì. tu chiamavi i DJ, sì, portiamo gente sì perché abbiamo i due PR sotto. Sì, ma là si parla già di staff, è già Esatto, diverso, non, sì, è sì. più non è più il DJ, capito? Infatti poi sono andati di moda gli staff, ora mettevano i loghi dello staff che... Perché è una cosa più completa, chiami lo staff, sì. hai il fotografo, hai i PR, hai il DJ, hai chi organizza la quindi sei parte... sicuro che ti muovono gente, eccetera. Sì, Che poi anche la muovere gente non è facile, No, non no, è che no, tu è paghi sempre automaticamente, mi paghi tot e ti porto, perché anche io che porto PR devo essere sicuro che trovo un certo tipo di serata, Sì. perché se io floppo una volta, Esatto. floppo due volte, Tu sei più la di- gente non la porto più, sì. vado a fare un altro lavoro, cioè. Bravo. Ma infatti, Quindi anche là bisogna stare attenti, però. tornando soprattutto al genere musicale, perché alle feste quello che conta, Sì, cioè sì, il 90% che sì. fa è il genere musicale. Perché se io ti dico che musica c'è, mi dici che c'è commerciale reggaeton, sparo, ok? Mi fa cagare, non vengo. No, e arrivo, mi sento la techno, cioè capisci che non vengo più. O la Perché mi French, dici- French. o la French, quello che comunque insomma altri generi che comunque magari a me personalmente o a te personalmente non piacciono, capisci che io alle tue feste non vengo più. Certo, Ed certo. ecco che il tuo nome da PR Svanisce. sì, capito. Ok. E anche questo è importante secondo me. Vi voglio chiedere, la festa più bella e la festa più brutta a cui avete suonato? Bella, più bella dai. mi sa il mattone, sì. Sì, Che sì. era- Addirittura? ci siamo più Senz'altro. divertiti, Sì, sì. sì. Ma La mattone prima, quale? la prima che c'è stato 500-600 persone. Ah, il trick o Sì, mi pare che sia stato quello. No, Che avevamo ancora Sì. gli 800, avevamo ancora, sì. Io non me la No, sono sì, voluta far sì, niente sì. quella sera là, era un caos assurdo. L'ho passato in parcheggio che serata, da quanta gente c'era. Sì. Sì. E tra l'altro anche il fotografo ha fatto pochissime foto perché è arrivato tardi. Vabbè.
stava un caos, cioè c'era troppa gente da gestire, mi ricordo che ho venduto 100 per vendite la sera stessa fuori dal mattone, una roba assurda, era un caos forse sì, avevamo ancora detto sì, mi ricordo perché avevamo fatto era l'epoca dei primi mashup, no? Sì. E allora ce li studiavamo a casa. Sì. E allora ce li preparavamo, ti preparavi la serata, hai 2 ore da fare, certo, sì. ti preparavi un po'. Non la scaletta, no, perché siamo scaletta sempre stati però dei pochi DJ che sanno che improvvisano. ok, Però tipo il mashup, al minimo sì, un mashup, sì, un perché remix. sai che comunque suonavi in centrale sapevamo che andava alla commerciale, avevo detto vabbè proviamo, cioè queste 10 canzoni qua sicuramente non so come le metteremo, ma prima una postata sicuramente la mettiamo, poi invitiamo in base anche a quello che prima di noi come finisce, come attaccarci, che infatti mi ricordavo ogni volta facevamo il gruppo di DJ, a parte il Masseo veniva fuori perché tutti volevano stare in centro serata, ma ovviamente non fai tutti lo stesso genere, c'era quello che faceva reggaeton voleva stare in centro serata, o quello che faceva techno, che quindi la metti alla fine mettavamo e nessuno voleva mai stare all'inizio, nessuno voleva stare all'inizio, nessuno voleva stare alla fine, tutti centrali. A prescindere dal genere che facevi, ma anche là falli te spiegare che se fai il reggaeton non posso metterti in centro serata, perché giustamente c'è la dance, come si chiama adesso, la commerciale, che o se no se uno faceva reggaeton e doveva essere il primo, ma non voleva essere il primissimo, voleva uno che c'era prima di apertura, e mettevi uno scappato di casa, mi ricordo un poveretto all'inizio che non suonava con nessuno, cioè faceva quell'apertura l'oretta che entrava la infatti mi ricordo che il primo di solito facevamo suonare anche un po' di più, perché Laura dai contentino, che manco suonava con un po' di gente davanti, facevamo comunque solitamente queste feste suonavano 4-5 DJ una serata, quindi nessuno voleva suonare all'inizio perché c'era che è tipico, perché c'era poca gente, non è il clou della serata, facevi suonare un po' di più all'inizio, insomma, che di solito magari era quello là che non portava nessuno, gli facevi il contentino e vabbè così. No, per carità ci sta, però devono anche vedi anche la, a parere mio, tu che sei DJ devi capire che il tuo genere quando è la situazione ideale da mettere. Ho capito, però faccio Frenchcore, non posso dire vabbè suono io in inizio serata, no, ovvio. Però comunque a uno gli piace più suonare con la pista piena che con la pista vuota. Certo, però devi anche capire un po' la clientela che c'è. La pista se sei bravo la pista te la riempi da solo. Vorrei regalarvi una chicca che dopo c'era anche voi, forse più di qualche volta me l'avete chiesto, altri DJ. Vi è piaciuto come ho suonato? Sì, certo. Io ero fuori, sempre a prescindere, qualsiasi posto che andiamo, chiediamo. Anche adesso, soprattutto quando hai davanti gente che tra l'altro non conosci, feedback chiedi, perché giustamente una critica è sempre un qualcosa che porti, un bagaglio che porti a casa per riuscire a migliorare la prossima. Ma comunque anche voi probabilmente dal palco vedete se la gente balla capisci, infatti anche là con l'esperienza capisci anche un po' come muoverti, se infatti tante volte magari anche proprio per riempirla provi a mettere una roba, poi mettere stata, se vedi che va una roba allora cominci improvvisi da là, infatti per noi è la tattica vincente l'improvvisazione, perché e la festa più brutta invece? La festa più brutta è quella a Padova. Addirittura, effettivamente non c'era un cane. Ma anche altre feste che avete suonato, non c'è qualche altro posto, no? No, perché bene o male comunque sono state tutte quante molto divertenti, tralasciando non è che per divertirsi deve esserci il locale pieno, e alla fine già che sei davanti 100-150 persone è già più che sufficiente. Il mood, come va la serata, bene o male sono state tutte divertenti, anche quando arrivavano gli spiriti, c'è delirio. sì, stupendo. O quello a Padova o a Caselle? Che là sì, è stata ti sa perché là, perché ora a Padova per gli del pacco della gente però è stato un flop, non tanto per colpa nostra. No. Okay?
L'ha messo Massi illuso Milan. Vabbè, Botte, non sei No, questo, non voglio... è la gente che dice sì vengo, ti prendo la prevendita, poi alla fine non si presenta neanche quello di Esatto. Sì. E invece quello... tanta gente che ha fatto così. Peccato perché alla fine il posto non c'era malvagio. No, alla fine no. considerando 50 persone tu riempivi. Sì, il posto là. esatto. Non c'era tutto bello chiuso, poi i cassi sui, però effettivamente neanche non si vedeva, cioè mica ho fatto fatica a trovarlo. Sì, esatto, anch'io Però non c'era mai effettivamente. No, diciamo che ecco, da parte loro magari un po' più insegne da qualche parte, magari ecco. Sì, però non resta quel problema degli insegni. No. è gente che se non te che da fare, cioè se non li fai tirare fuori a 5 euro, io li te con il culo, capito? Detto in maniera Non so se brutale. comunque sia la cassa faceva prevendita. No, però la gente sì, tende magari a Sì, perché dice ho già pagato. Oh, Ho pagato la maggior parte, perché mi so che facevamo una Sì. tattica, facevamo pagare 10 euro 60-70% subito e gli altri subito. sì, o gli ultimi 5 euro, 10 euro li facevamo pagare quando entravo. di solito no, perché noi il discorso di resti davi direttamente le drink. Sì, là quando Vabbè, mi paga, invece ho già pagato, vado, capito? Invece quello a Caselle a me personalmente non è piaciuto perché ci ha contattato e tutto, roba, e siamo andati là pensando di fare un genere, invece dopo di che abbiamo capito che volevamo prendere techno. Sì. Hai capito? Ma però noi con la techno non siamo istruiti da non siamo né istruiti né porti un DJ set. Esatto, ma nemmeno non ci va di fare una serata techno proprio. No, sono rimasto stupito che sia a più bella e più brutta quella che è rimasto a i coglioni. No. Più bella sì è stata quella volta. No, sì, perché per ormai il resto come serate. Sì, beh, più che quella volta il mattone diciamo il mattone in generale a questo punto. Sì, diciamo che infatti noi ci piaceva venire là, Sì, non tanto per quello che ci rimaneva in tasca, ma proprio per l'esperienza in sé. Sì. Perché proprio ti divertivi. andavi là, ti montavi tutto il palco. Eri a casa tua, come era la tua. Sì. A differenza di altri posti che eri più ospite, là c'era proprio una roba di boh. Sì, lo facevi proprio tirate sulle mani. Esatto, lo facevi così soddisfazione, perché tante volte andavamo là che tipo dalle 8 per dirti, dalle 8 presto, andavi là, montavi tutto e provavi questo, tutto, perché anche là un po' So che addirittura un po' con di Paolo, info. con Minò, perché mi ero stra disordinato, addirittura vi trovate prima, mangiavate là la pizza insieme, Sì, era un bel ambiente. Sì. Era più proprio perché ti piaceva farlo, non era tanto Esatto, a casa perché la capivi quello che piaceva fare. Cioè fa fare la festa, aveva la passione, chi no? crearla proprio e chi veniva là e chi invece per veniva là, che alcuni DJ venivano in serata proprio, cioè magari anche un'ora prima che dovevano suonare e basta, cioè non sapevano niente di niente e venivano là a posto. Sì, c'erano robe diverse, ovviamente chiami tra virgolette il tipo a suonare, vedi l'oretta, porta compagnia. Sì, vabbè, però sì, ma cioè magari mi so più dell'idea che vengo a fare prima un sopralluogo, tra virgolette, soprattutto se non sono mai venuto, non sono mai stato. Sì, no. Abbiamo sempre fatto comunque il soundcheck, se uno voleva venire là prima a provare la console. Sì, certo. Però magari anche uno era da lontano, c'era scomodo, stava a venire avanti, in drio. Cioè. No, però magari vini. Giustamente io pagavo quell'ora là, come ho sempre fatto noi, anche se suonavamo magari verso il tardi o comunque in centro serata, comunque venivo là anche prima ancora che iniziasse la festa, ma perché io proprio ti sentivi tu alla festa. Sì. Esatto. Magari là alla fine avevamo sempre quei 2-3 DJ che c'erano sempre e dopo c'era qualche 2-3 DJ foresti, nel momento magari c'era l'amico andavano e venivano, magari incastravamo il compleanno, c'era l'amico che suonava e robe qua, insomma, ecco. Un'altra di bella è stata quella volta, ma contenta, che avevano organizzato un Holy Color, si chiama. Sì. Al parco quello che c'è sul bivio. Sì, appena che ti vai. Ok, sì. Andando verso Malcontenta, appena giri
ce l'hai subito a sinistra che c'è anche tipo quel mezzo ponte. Sì, sì. E là è stato 2016 mi pare. sì. Mi pare sì. È sempre stato il nostro mio amico DJ, che alla fine c'entra sempre lui, quello che ci è venuto alla Lui console aveva iniziale. fatto tipo di venerdì, di giorno, roba, le cover band, tutte le band roba, che suonavano. E la sera, mi ricordo un sabato sera, hanno fatto sto evento con i DJ, allora aveva chiamato anche noi. E dopo sto qua per dirti quanto, cioè lui è talmente da anni che suona che si è proprio, cioè, si è svaccato, come dire, no? Infatti ci avevamo diviso il tempo e una certa fa Fiori vieni via, mi sono sorti i coglioni. Sì, ha suonato tipo mezz'ora, poi a un certo punto senza fare. Esatto. Basta, tipo. Comunque voi fate solo DJ mix o fate anche produzioni vostre? Allora, produzione no, però ho provato a fare qualcosa, ovviamente senza niente di, diciamo, nato a buon fine, diciamola così. Ecco. Mashup aveva fatto. Mashup sì, perché è un po', diciamo che sono un po' più sbrigativi, diciamo così. Sì. Anche perché un conto è produrre house, tech house, che alla fine è cassa e piatto, fine la canzone. Sì. Cominci a creare un genere dance dove c'è anche la parte cantata, eccetera. È molto più laborioso. Oltre a proprio nel fare, ma devi sapere anche tante cose. Sì, un'altra roba a produrre. E me ne sono accorto io nel provare a farlo, che dopo anche l'ho provato, sto remix, diciamo, di una canzone per carità conosciuta, e l'avevo fatto ascoltare a un mio amico che lui anche una vita che fa il musicista, quindi ovviamente sì, lui ha uno studio di registrazione, c'ha le note che ce le ha proprio direttamente dentro al cervello, e subito mi ho detto no, guarda che qua sei fuori intonazione, non so come. ci ha perso tipo massa tempo Sì, ci avevo perso giorni a fare, perché ovviamente vabbè non è che stai là 20 ore al giorno, però tu ti scaglionati ma un'ora al giorno, al mese, anche più di un'ora. Sì, però comunque sono stato parecchio, ovviamente anche là le prime volte, perché ti parlo che io ho cominciato tra virgolette da zero per provare a usare un programma di produzione. Certo, sì. Che anche là devi sapere anche utilizzare il programma. Prima impari ovviamente anche la autodidatta, per carità. Mi sono messo su YouTube che ci sono tutte le lezioni, a provare, fai, briga, sai, eccetera. E ovviamente scarichi tutti quanti quello che ti serve per riuscire a fare determinate cose. Provi, è venuto fuori anche carino, però oricabilmente parlando mi sembrava anche abbastanza carino. E dopo quando ho fatto ascoltare questo mio amico musicista mi ha proprio smontato proprio a livelli estremi, ho detto vabbè, la tengo come ricordo. Va bene. Ma volete raccontare qualche episodio che vi ha raccontato, che vi è capitato, qualche festa, non so, qualcosa di divertente, di particolare? Vabbè dai, quella volta del mattone, dai, perché giustamente no, cioè andavi al mattone, cioè ti drinkavi. Ah, ok. Giusto. Facciamo un attimo un riassunto della festa al mattone com'era, cioè nel senso cosa facevi? Strutturata. Beh, allora, cioè ti arrivavi, che già era il classico momento preserata. Quindi sai, tutta la gente un po' timidona là, così aspetta che va a prendersi il drinketto, sai, sì, capita là, così che si beve tutti quanti i cantonai, dopo un po' alla volta sai, che passa la timidezza così e ti accabare. Dopo noi abbiamo fatto anche in serata c'erano 3 drink dentro sì, l'entrata. dopo dipende, dopo c'era anche 3 drink e 2 shot. Mi pare una volta avessimo fatto 3 drink e 2 shot. Sì. Può essere. Sì. Scavessata così non penso, però. Sì, una volta sì. Mi ricordo che una volta non mi ricordo se erano 2 o 3 drink e 2 forse shot. Due shot o uno, comunque no, sai cosa? Forse uno in serata pagava di più, però aveva 2 shot in più magari. No. Mi ricordo che proprio la prevendita c'era. So che c'era un drink e shot, non mi ricordo quanti. Comunque c'erano i shot 1 euro, i drink comunque fa 3-4 euro. Sì, i shot 1 euro erano speciali. Dava desfazio. Erano speciali. Dopo c'erano tutti quei giochetti, sia col bigliettino col numero. C'era Lemon Party. Che era stato stupendo. Lemon Party, me l'ho dimenticato. Quello era fighissimo. Perché funzionava che c'erano 2 scatole, rosa e blu,
e uno quando andava a prendersi lo sciottino poteva partecipare al lemon party, poteva Sì. pescare un fogliettino che era, che ne so, dall'1 al 100 per esempio, si metteva il fogliettino qua e se trovava la tipa con lo stesso suo numero rosa, se andavano al banco shot a limonare avevano shot gratis. Esatto. Sì. Ed era capitato al trick or drink sta roba qua. Sì, E sì. già diventava un film porno, c'era una roba pazzesca della limonata, pure bene gratis, Diciamo farò un che, pornaio. assurdo. diciamo che gli eventi al mattone erano gli eventi quelli proprio. Vabbè, ma ci sta. Non dico da una notte da leoni, ma quasi. Cioè, ma ci erano stavano. serate epiche, Ci stavano. indimenticabili. E Dalla quindi prima cos'era alla successo fine. stasera? Basta, allora praticamente la serata era così, quindi dopo noi avevamo il nostro momento di DJ, quindi fino a allora non è che riuscivi, cioè non è che ti esageravi, ti stavi giusto, Sì, giusto sì. perché comunque anche noi quando lavori, perché per noi è comunque un lavoro, comunque devi dare il massimo e per dare il massimo ti può essere embriaco, cioè. No. No, No, però il drinketto giusto per il drinketto dopo sì, che ti, cioè, Ma esatto. io dopo fare il suo. ubriaco organizzo anche meglio, come diceva quella che guidava. Ah, sì. Il guidatore designato. No, io no. Da ubriaco. Non riesci. non sei uguale, vabbè. E allora quando abbiamo Col finito vento il nostro che girava. quando finiamo Poi l'altra chicca era guardi per bere il vino, che c'era veramente merda, che Sì, cioè, sì. vabbè ragazzi, cioè, per pagare Sì, così poco avere una era qualità. petrolio, Però comunque a 20 anni comunque potevi spaccare tutto. sì. Però andava, cioè. E io avevo c'erano parla- tutti che bevevano, tutti, Sì, cioè. ma anch'io i primi Era anni fine sì, alcol. dopo quando andavo avanti con l'età cosa facevo? Avevo la bottiglietta di Jägermeister e non facevo misciotti, bevevo sempre solo quello e basta, lo scondevo. Una volta Jägermeister e ciavava tutto, le foto sciottini a manetta e basta. è stato un anno che abbiamo preso le bottiglie tipo di quella da 3 litri della Ah, Sky, vero, Perché perché c'erano compleanni. No, sì. no, perché noi Abbiamo avevamo fatto festeggiato il compleanno nostro noi. compleanno, anche se era un po' in ritardo, però avevamo organizzato e avevamo Sì, chiesto sì, a, non mi ricordo come cavolo si chiama, A Steven. se ci procurava la bottiglia di Hendrix da litro e mezzo. un anno, E c'è anche la foto di io con Sì. sta bottiglia che non c'entrava un cazzo, cioè che Ah, c'era... quella era con la Sky a 3 litri. Sì, sì, Che sì, anche sì, là, ovviamente, sì, ti bevi però 3 litri, non ti riuscirai mai a finirla. Certo. Siamo andati Da in chiunque. giro da chiunque chiede se volevano bere. e ancora finiva. No, tanti no, grazie. Cioè, non è che ti sto offrendo veleno e neanche droga. Un po' di vodka Vabbè. alla fine. No, tanti, sai quanti? No, grazie. In no. conclusione, ovviamente te arrivavi a fine serata, sicuramente non eri a posto per poter guidare. Esatto. E quindi magari forse la prima volta ce la siamo un po' rischiata, diciamo così. Dopo abbiamo detto aspetta un attimo, c'è mio papà che ha un furgoncino, ok, camperizzato, e ho detto perché che sboccio, cioè tanto lui non li serve sabato sera. Sì, alla sera. Perché non ce lo prendiamo, stiamo là tranquilli, non rischiamo né patente né niente e soprattutto di farci male. Dormiamo là, alla mattina, cos'è ora, non so, se torna e ciao, buonanotte. E allora da là abbiamo iniziato ad andare in camioncino. Sì. Solo che dopo cosa è successo? Che capitava che magari sì, venivano gli amici, però dopo magari che era a Tosa che si imbucava, no? Può venire anche la mia amica. Sì, esatto, Può magari venire anche il mio amico. conosciuta magari alla sera stessa, tipo che sia sta qua, vabbè, una Tosa. Ma com'è che dormivate sacchi a pelo? Cosa avevate? No, sì, Sì, coperte, robe. Sì, c'era il tetto che si apriva. E là diventava un elettromatrimoniale. Sì, più o meno, quindi sì. già dormivi in tre, che Una fatti- piazza e mezza era. Sì, però dormivi in tre tranquilli. Sì, volendo sì. Comunque Cioè il tetto che si apriva, in che Sì. senso dormivi su? Si apriva si così. apriva, sì, si apriva libero tipo. Ok, ho capito, sì. Si tirava su, per quanto stava a 45, A 45 gradi più o meno. e sotto avevi il letto praticamente, no? Ecco, e giù si chiudeva, c'era il tavolino, si chiudeva, si spostava un po' così, Sì, si sì, distendeva e diventava un altro elettromatrimoniale grande sempre zona. E infatti che mi ricordo che c'era Vittorio, c'era Paolo, e insomma quella sera là si erano quella sera bucati- eravamo tipo in 7 o Sì, forse anche di più, dormire, eravamo nove tipo anche. messi proprio a Tetris. Sì, allora, io sono sincero, sono andato solo con Paolo, forse anche tutto, No, io ero No, giù, tu eri giù. ero rimasto giù. E non mi ricordo che me e Paolo e qualcun altro avevamo andato a dormire sopra. Ciao, notte.
Perché Non è giù. ero cotto, cioè, dico la verità. Uno messo così, è stato Esatto. No, ma aspetta che E insomma, e c'era, mi ricordo, c'era la mattina dopo, ci troviamo ci abbiamo fatto ora, svegliarsi un attimo, perché comunque ti devi capotare, insomma. Sì, hai fatto serata. Ok, ciappare, prendere, tornare a casa, andare a fare colazione e tutto, e una volta arrivati a casa ci siamo trovati ste scarpe, stivaletti, sì. no? Sai, ovviamente non sei da uomo, cioè. Sì, di della cos'è, ragazza, che cos'è? ma mi ricordo che era della ragazza che si era attribuita giunta, che poi anche si è giunta da noi, ma a fianco hanno dormito, mi pare, Leo con un'altra Sì, macchina. un'altra macchina. E ho detto vabbè, vado di là, perché di là c'era un posto in più, tra virgolette, libero. E si è andata però non è che si è portato anche gli stivali, li ha scelti da me, capito? E per quello dopo alla fine Sì. di chi sei sti stivali? Vabbè, niente, quindi dopo alla fine sti stivali sta un mito perché si è rimasti là, cioè. Portate con gli a stivali. casa tutti i miei genitori, mi hanno detto chi sono questi stivali. Gli altri là, ce li ricordate? Sì, Anna, è perché- di una ragazza di ieri sera che è venuta là, dopo si sarà dimenticata. E mia mamma giustamente, la prima domanda che una mamma ti potrebbe fare è no, perché comunque sapevo che eravamo in tanti a dormire. No, mi hai chiesto ma questa ragazza com'è tornata a casa? Senza gli stivali? Come è andata a casa? Bravo, Scalza. cosa ti rispondi? Mamma, non lo so. Mistero. Vabbè, mistero. sta- Sì, stivali, Scrivete sui commenti, sui commenti se volete, che cazzo, che ne so, se tipo degli stivali magari, ma li avete ancora voi alla fine? No, ma che No. noi abbiamo tenuti una settimana, forse due. Sì, E dopo- devo dire che cioè, Se sta tipo voglia di prendersi gli stivali, insomma sapete che ormai è troppo tardi. ormai Passare, Beh, cos'era? 2000 e... minimo 5 anni sono passati. sì. Ma tra l'altro non mi sono scritto sta domanda qua, ma avevo fatto anche un'altra band sta domanda qua, ma grazie al vostro diciamo lavoro da DJ avete mai cuccato? Grazie solo a questo, vi è mai capitato qualche situazione? È capitato. Sni, però senza buon fine, nel senso... Ah, Sì, perché non c'è manco, parlo per me, io essendo fidanzato. Ma No, è successo se- all'Anda, è successo. Perché prima mi sa di no, mai. No, vabbè, ma qualche frecciatina, qualcosa... Sì, vabbè, ma niente di non sono mai chiaro, riuscito a portare a casa niente. No, in serata stessa Cioè, no. a parte che dico, cioè, personalmente Ma non è sono che andavo in cerca, quindi. Vabbè, ma solitamente appunto se uno è già impegnato, per assurdo, ha più occasioni, che allora ma non va a buon fine, cioè nel senso no, ti Sì, fermi non fai là, niente, sì. ok, però per assurdo, Sì, sì, quando ci sei prova. single ti si soglia come un cane, quando Ah, sei sì. ecco, e ora Beh, sì, quella sei a legge. Sì. quello ti chiedevo. No, è che No, no. non dico sempre, però in tutti questi anni è capitato che magari la mezza provata è venuta fuori o la mezza scritta è venuta fuori, però sì, sfattiamo il mito che se fa il DJ te li copri tutti, ecco. Quello Sì, sicuramente, no. quello sicuramente no. Una tristezza, quindi non stai a fare il DJ, insomma, solo rottura del coglioni. No, per cuccare non è. No, non non è- funziona, non funziona. non è il- Forse il PR va meglio. Beh, come- Sì, per PR curare, sì. probabilmente sì. Sì, perché comunque sì, dovendo sentire più gente, insomma, Sì, hai molto più probabilità di trovare. magari anche i drink ragazzi. gratis, quindi sì. poi la tippa, quella. Ti corri Anche più se trio, posso dirti, io avevo queste possibilità qua, vabbè che già ero becomina, cioè nel senso non ero in grado, cioè non ero totalmente in grado, avevo la possibilità, alla fine offrivo, scampavo come un cavolo, adesso magari la viene qua e vabbè, Se questa è un'altra magari si storia. attaccava. Ma comunque a proposito, parlando di sempre questi argomenti qua, l'ultima domanda, poi chiuderei, ma appunto quando dovevate tipo portare gente agli eventi con la gente, che rapporto avevate? Cioè avete mai avuto pacchi clamorosi, cioè robe che vi hanno fatto stressare nel muovere gente, qualche pacco strano? Allora, c'è stato il periodo che facevamo i PR, mi ricordo, al mio club. Ah, sì, ok. Ah, avete avuto esperienza che di Sì, pausa, sì, discoteca, sì. C'è stato che avevamo appena iniziato a suonare a Milano, su quel baretto. Sì. Quindi i primi anni, forse anche il primo anno che avevamo già iniziato
abbiamo conosciuto sto PR che ci ha ingaggiato, forse speranzioso, non lo so, e niente, noi ovviamente contenti anche perché venivamo dalle come si chiamano, dalle studentesche, quindi dicevi ti ricordavi che quello là che contattavi il PR per avere la prevendita, tutte quelle robe là, quindi un po', ma personalmente mi ero anche forse anche un po' montato, no? Già era più facile. Sì, no, speravi e a scuola già era più semplice comunque. E invece più giro, no, cioè meno rotture di palle, ecco, di quello che effettivamente poi è, perché stare là a tirare su gente è una rottura di palle, possiamo ma essere personalmente sinceri. è stressante, personalmente. Preferisco 100 volte andare a fare anche 5 ore di DJ set. Certo, sì, quello sicuramente. Quello vi chiedevo, magari se c'era qualche passo. Sì, preferisco proprio lontanamente. No, pacchi clamorosi con la classica, cioè la scusa tipo che il signore è morto da freddo, no. Sì, sai, quelli che proprio si tipo inventano. Tipo è morto il cane. Sì, proprio quelli che proprio la scusa che più scusa di quella non potrebbe esistere, palese, no, quella no. La classica, capitato sì, magari qualcuno che all'ultimo ti tira il pacco, però quella classica scusa, guarda mi hanno cambiato il turno, guarda che non, è successo X, non ho il passaggio, cioè scuse un attimino più normali, più credibili, quello sì, quello va bene, ma ogni festa che fai, ogni posto che vai il pacco c'è. Sì, esatto. Dopo anche là ovviamente sì, magari le prime volte là ci speri fino all'ultimo, dopo col tempo te lo chiedo una volta, te lo chiedo due, e la terza ascolta se vuoi venire mi fa solo che piacere, se non vuoi venire mi dispiace, guarderai le storie, guarderai i video dei prossimi giorni delle feste di Lirio che facevamo. Le revisioni sempre buone. Sì, però sì, dai, bene o male sempre andata abbastanza bene, dai, non posso dire niente. Boh, io chiuderei qui, magari l'ultima domanda, progetti futuri, avete qualcosa cosa farete, non so. Beh, intanto momentaneamente sta andando molto bene, devo dire, la campagna diciamo DJ, col fatto che appunto abbiamo il contratto fisso di là, all'Anda Venice a Mestre, visto che facciamo un po' di marchetta time. Sì, no, visto che magari dicono chi sono, dove suonano, no? Se volete contattarli avete qua, vabbè, anche nella descrizione del video vedrete i contatti dei sindaci, se volete contattarli. Sì, diciamo che lavoriamo tanto anche per feste private, esatto, matrimoni, compleanni, dopo insomma quello che viene, dopo basta accordarci, siamo umili, quindi no, nel senso umili e umidi anche se non attacca il clima. No dai, umili no. No, nel senso che se tu mi chiedi comunque un genere che non ci piace o comunque che non facciamo, io ti dico subito, guarda, lascia stare, facciamo metterne un altro. Non come tanti che ho sentito a Capodanno, basta che me paga, sono tutto, cioè era la miseria veramente miseria sai intera proprio. Però un po' dell'elasticità si vuole. Sì, ma quella è proprio una questione proprio di performance. Okay? Sì, logico. Che uno fa anni 80. No, uno che fa tutto, non sbò. Certo. Okay? È meglio concentrarsi su certi, magari anche certi. Non per forza solo uno, ecco. 2, 3, però. Su magari alcuni rami, ma quelli sì, perché se sai far tutto non sai fare, cioè bene non sai fare niente. Esatto, questo è verissimo, sì. Ho sempre avuto questa idea ci sta una conoscenza generale, esatto. Però dopo ti faccio l'esempio, mi chiedi la reggaeton, sì, te ne metto un po', ma tu mi chiedi la serata per farti la reggaeton, ti dico già subito, guarda, non è il nostro campo, non è il mio genere. No, magari anche te la facciamo, però non puoi sperare che ti faccio una serata tipo stile Mamacita, stile Besame. Cioè non riesco a crearti una situazione del genere, ma perché? Perché i DJ che fanno solo quelle serate là fanno una performance, fanno uno studio per mantenere, per creare un certo tipo di emozione con quel tipo di genere musicale. Sì, cioè dietro c'è tutto un lavoro dietro. Non è tanto mettere Bad Bunny, mettere Ozuna, ma sapere quando pompare, quando non pompare, come anche semplicemente il come fare il cambio vuol dire tanto, che fare un cambio a stile reggaeton non è lo stesso cambio fare stile dance che non è lo stesso cambio fare lo stile techno, sono proprio stili diversi,
cose che uno che nel campo sa, uno che giustamente uno che sta fuori dice vabbè è tutto uguale, no. Infatti per quello anche tante volte, anche tipo a Landa ci capita che anche là gli ho messo i patti in chiaro, evita, ma non perché non mi piace, a parte che vabbè non mi piace fare il reggaeton come serata, ma anche perché io non mi sento all'altezza di creare un DJ set, di fare un DJ set con quel tipo di musica là, perché non mi sento a far parte di quel genere là, quindi di conseguenza io vedo che non creo la stessa serata rispetto magari se io vado a un Besame per fare un po' di nomi diciamo conosciuti, Basime. sì, Vabbè, dove che creano, cioè vedi che proprio c'è lo stile diciamo del passaggio musicale è molto diverso, perché noi col fatto che abbiamo iniziato con la dance, con l'EDM, facciamo quel tipo di cambio là, Sì, che vuoi o non vuoi non riesci a toglierlo, e quindi di conseguenza la reggaeton non riesci a fartela come a stile reggaeton, tutta un'altra roba. cioè, te la metto ma quindi sì, Ecco. diciamo siamo flessibili, quello sicuramente. Ovvio che sul campo dove come su ogni cosa, sul campo che lavori più spesso, che vai meglio, che ti piace di più, fai Sì. bene, no? Esatto. Dove- 2 minuti te che dici la stessa roba di esatto. Ah sì, scusa. E dopo questa spiegazione molto dettagliata, direi, ci vediamo alla prossima puntata. Gianni, vuoi dire qualcosa? No. Così detto darmi 2 volte per No, mi pareva il mio compagno della scuola che Che non sapeva un cazzo. Che non sapeva un cazzo, diceva la stessa roba che ha detto 2 minuti fa sì, stato sì, compagno. vabbè. 10, madonna che bravo, 10, detto stessa identica Questa roba. roba qua le sa. Boh, salutiamo la Giorgia a casa che sta guardando. Vabbè, dai. Non lo so se guarderà, però. Fin adesso soprattutto là, sono le 20. Vabbè dai.